Caffeuccio, caffeuccio Noi ci diamo del tu perché io in genere do del lei Ah non lo so Che cazzo vuoi? Scusate, perché mi hai fermato? E allora sei venuta qui a dire ciao? Ah scusate, no telecamera, no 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 Hai rotto il cazzo Sono una rompiscatola pazzesca E perché mi hai fermato davanti a telecamera? Che cosa ti hanno chiesto gli italiani? Cioè, cos'è una cosa? Anche adesso ti chiedo La spinta? La cosa, non posso apparire Non lo so, ma intanto che cazzo mi vuoi chiedere? Prendi il reddito di cittadinanza? Sono cazzi miei Controllo tutto? Assolutamente no Ma è arrivato anche un tuo amico credo? Sono cazzi miei Luigi Di Maio lo conosci? No Io spero che arrivi perché adesso con quello che corsa Oddio e brinchi Almeno riusciamo a tappare il buco Quindi, ufficialmente, mi dici che fra te e Giorgia Meloni amicizia Quindi ottimo rapporto E persone non in grado di andare avanti nella vita Non sono bravi in politica, non sono bravi da nessuna parte Però sono divertenti, sono al contrario da quel lato lì Perché secondo me hanno voglia di lavorare Ma non ce l'hanno Sera molto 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 alta Beh lì non vedo l'ora e scusate perché sono di Genova ma porca paletta è uguale Non vedo l'ora che arrivi Voglio restare neutra anche se mi sono abbastanza arrabbiata quando ho capito che in passato mi aveva detto delle bugie Assolutamente no Sarebbe ipocrita adesso far finta e darci del lei E dammi del tubo che te l'ho dato io Mi son permesso io quindi Però domanda Che cazzo vuoi? Mi fai un regalo? Vieni sullo sgabbello con me perché sta per entrare un trio E non sorriso In questo momento sì Rifare tutto